A me è molto caro, a noi tutti molto caro. Ci sono tre elementi che lo caratterizzano. Lui è stato il chitarrista di Claudio Lolli e già questo basterebbe a farne un micro. Ma poi la sua produzione è caratterizzata da due grandi temi. Da una parte storie che raccontano la realtà, il mondo e i suoi problemi. Dall'altra lui è un bravissimo autore di canzoni per bambini. Pensate, i testi delle sue canzoni sono sui libri di scuola delle scuole elementari in Italia. Paolo Capodacqua! Ciao Paolo! Grazie! Questa sera ci ha insegnato che ci sono delle certezze che vengono confermate di volta in volta. Due certezze, certamente una la certezza della vita e una la certezza della morte. Ma tra queste ce n'è un'altra che in questi giorni abbiamo avuto modo di verificare. E cioè la certezza che Enzo Iannacci era un genio. Bravo! L'altra certezza è quella degli anni che passano e della vista che si abbassa ma anche dell'udito. E cioè la certezza che si abbassa ma anche dell'udito. Vincenzina davanti alla famiglia. Vincenzina davanti alla famiglia. Una faccia davanti al cancello che si apre già. Vincenzina. Vincenzina. Vincenzina hai guardato la fabbrica come se non c'è altro che fabbrica. e hai sentito anche l'udito. Vincenzina. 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 Davanti alla fabbrica. Vincenzina. Vincenzina. Vincenzina vuol bene alla fabbrica. Vincenzina vuol bene alla fabbrica. Vincenzina. Grazie di nuovo. Giacomo Lelli. Applausi. E adesso chiamerei Marco Susini. Maestro Marco Susini che... Ah eccolo qua. No di là. Il barallo non l'ho. Ma Vincenzina aveva almeno un nome. Allora adesso io vorrei raccontarvi con le mie parole, con una mia canzone, quelle persone che sono riuscite ad evitare un naufragio nel Mediterraneo e poi sono in qualche modo riuscite invece a naufragare nelle nostre città. Però perdendo una cosa importante e scontata se voliamo. Il nome. E allora questa è la storia dell'uomo senza nome. Sono quello aggrappato al tuo sguardo sfuggente, sono quello impalato nel via vai della gente. Sono quello che agli occhi neri come il dolore, sono quello di cui riconosci l'odore. Ho l'odore del vento, ho l'odore del mare, ho l'odore del posto che ho dovuto lasciare. Ho negli occhi una mano stretta forte alla mia, scivolata nell'acqua per seguire la scia laggiù. Sono quello che alloggia nelle proprie ferite, aggrappato alla pioggia delle vostre vite. Sono quello che aggrappato alla pioggia delle vostre vite. Sono quello a cui tu non hai mai chiesto il nome. Io sono quello che resta qua. Passa la nuvola, passa un minuto, passa la banda della città. Passano i treni, passa uno scuto, io sono quello che resta qua. Passa un centesimo, passa una goccia, passa l'annuncio della stazione. Passa un insulto, passa una faccia, io sono l'uomo senza più nome. Sono quello risorto che ti porge la mano, con il palmo rivolto contro il cielo lontano. Sono quello che aspetta mentre tu parli con Dio. Sono io il tuo problema o tu forse sei il mio. Ho mille anni di chiglia, mi ritoglie sulla schiena. Porto nella caviglia il segno della catena. Ho la pelle marchiata da uno sguardo cattivo, dal rimproverunto per chi è sopravvissuto laggiù. Passano i giorni, le primaveri, passa la rondine che tornerà. Passa la pioggia, passa la neve, io sono quello che resta qua. Passa la nuvola, passa un minuto, passa la banda della città. Passano i treni, passa uno scuto, io sono quello che resta qua. Passa un centesimo, passa una goccia, passa l'annuncio della stazione. Passa un insulto, passa una faccia, io sono l'uomo senza più nome. Passa un solo dato, passa un saluto, passa la smorfia, la carità. Passa uno sguardo, passa un rifiuto in piedi, passa l'autorità. Passa un turista, passa un profumo, passa il quadroli della città. Passa una suona, passa qualcuno, io sono quello che resta qua. Passa uno sguardo, passa uno sguardo, passa uno sguardo. Passa i gatti, passano i cani, passa il ministro con gli stimani. Passa la ronda, passano i nani, passa la pava dei temporali. Passano gli anni, passa un bel culo, passa la voglia che se ne va. Passa un minuto, passa il futuro, io sono quello che resta qua. Passa un pallone, passa un bambino, passa la musica di una canzone. Passa un sospiro, passa un becchino, passa il ricordo del mio nome. Passa un ricordo, passa mia madre, passa la musica di una canzone. Passa un miraggio, passa una voce, passa un sussurro col mio nome. Una dalla dalla chiani. Passa un minuto, passa la musica di una canzone. Passa un argomentata, passa la musica di una canzone. Passa un gi Andes bi esa gente del Festival del Festival come Grazie, Giacomo Lelli, Marco Susini, Paolo Capobazza, grazie, grazie. Grazie, io chiederei al gentile pubblico, Paolo, grazie, Paolo se sei d'accordo chiederei al gentile pubblico scusate di fare una raccolta di soldi per comprarti una chitarra intera, no è fatto bene, sei stato carinissimo a venire comunque. Ho fatto un crowdfunding e sono riuscito ad arrivare solo a questi tubolari. Cosa hai fatto scusa? Un crowdfunding. E come ti prendi? Ti prendo un dolore forte qui, se vai in bagno ho fatto un crowdfunding ragazzi. Oggi vado di crowdfunding. Sì, tu mi hai regalato un bellissimo CD che ascolterò tutta la notte, grazie Antonio, l'esperienza, grazie, lo ascolterò tutta la notte sicuramente. Grazie a voi, grazie Antonio Silva, grazie. Grazie.